Oh perché per il visore in mezzo e vedo quelli dietro Dio cacca No ma il simone lagga tantissimo Porca puttana da ti fermi Oddio che simone mi ha fatto sbondare Cioè assurdo Assurdo Simone mi ha fatto andare fuori pista Io non vi vedo vicini come mi vedete voi Io non sento neanche le collisioni Si sta laggando Si perché a un certo punto mi sei scomparso e mi sei comparso davanti tipo Giro più sbordi Ma che hai fatto ciccio? No devo salvare la clip Devo salvare la clip Non posso salvare Quanti giri sono? Cinque Ho visto completamente andare dritto Ma perché sei andato completamente dritto? No Dove essere il pit stop Nel simulatore Ce l'hai fatto Volevo essere il pit stop Si è scantato Si è scantato A 200 km E per forza ha distrutto la macchina Ha distrutto la macchina E' entrato nel pit stop a 200 km e ha preso il muro proprio in pieno Io l'ho visto perché ero di... Non vedo più aspetta Ti giuro Mi sono Mi sono Mi sono Che tipo di volante c'hai? Che tipo di volante c'hai? Il G29 Pobre Mettetevela via Esatto Sei anche bravo ovviamente Però vedo Marco che mi stia avvicinando Mi piacciono Ah si Sarai 3 secondi continuamente Prima di te volevo vedere un attimo Simone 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 davanti a me è una certa l'ho visto Appena ho parlato Sulla tribuna l'ho visto Simone basta avere sull'era Simone